Mirà, mirà, tu sei di Malaga, por lo meno. Malaga, tu sei di te. Malaga, tu sei di te, por lo meno. Malaga. Malaga. Ci ha detto sei di Malaga, che sono? Vale due euro. Andale, andale. Vieni, andate sul traffic. Vai, è uno. Vale. Attento. Vai, mamma. Vai, mamma. Oggi, ma sei a capota. Oggi, ma sei a capota. Si è alzato. Ecco, l'uomo lo arrestano. Era una femmina che ho detto. Calentato. Ehm. Buona. Buona.